Perché ce ne deve essere due Sì, un buco faccio, un buco faccio Sono due traccetti, ci mettevo Sì, è la valvola da Paolo E sgolfi il pallone? Quando infatti è pochino di andare a mare No, no, quello lo deve Ah, è che... E' più di... Insomma, quella di diventare Sono sicuro che è da fare La prima volta qui, è legata qui Diciamo, lo specchio di poppa era su No, no, no E' più di... Alla prossima Alla prossima Alla prossima Grazie a tutti